Acqua. Siamo fatti di acqua. No, è inutile che fai la parte muta. Parla. Mi dà serenità a pensare che siamo fatti di acqua. La mia fine è questa, però speravo il mio Pasqua a casa. E' il ciclo delle acque nessuno. Se ne va per sempre. Ciao, io ando.